Musica Ben ragazzi qui erano e bentornati Eccoci qui di nuovo su GTA Siamo andati con le rapine in compagnia della Crew Gabbo Dredd e Johnny Belli, bella Siamo cari con la seconda rapina perchè come avete visto Magari anche sui loro canali stiamo facendo le corse Nei loro canali, qui portiamo avanti magari nel frattempo Le rapine e poi magari in futuro proviamo a fare Un po' di cambio, però adesso partiamo Con la seconda rapina Che è un'irruzione ai laboratori Umane Lo diciamo all'italiana Umane, noi non ci siamo spoilerati Nessuna rapina nel senso che non abbiamo Mai fatte dall'ultimo video Appunto per non toglierci il gusto e il bello di Giocarle per la prima volta Assieme e vediamo oggi cosa Facciamo di bello Oh beh, no dai Ma quanta roba c'è Sono 5 missioni preparatorie Non so in quanti video la vedrete Ma chi è che è vestito come un cazzo di divano? Io Noi registriamo finchè postiamo e reggiamo mentalmente Poi divideremo i video in 2 massimo 3 video Ok, codici chiave Galbo si è una pacciocchissima Siamo pronti Va che belli che siamo Ma perché tutti eleganti io no? Siete stupiti tutti eleganti dai Raggiungi il punto d'incontro Buona fortuna ragazzi Dai rega Ma quindi io sono per i cazzi miei come c'è Quindi aspettiamo tutti divisi? E ognuno c'ha la sua cosa Io non ho la macchina Vieni a me, Drede Devi andare al punto d'incontro? Sì Vai vai Non investire però Vai tranquillo Però sali sulla macchina Si è bloccato Abbiamo una vita ragazzi Quindi occhio eh Ecco Lo perdo io tanto tranquillo Schilly di guida incredibili di Just Ron Sì soltanto in queste cose Perché poi nelle gare sappiamo tutti come va a finire Nelle gare si è fortissimo Ok Ok Sto entrando E Johnny come se la tira? Tutti perché già di bene il Ron l'ha lasciata amarrata così Ma no mai devo metterla su quella di Gabbo Gabbo sposta quella macchina Eh no a me me la dà qua E lì dove la parchi Morco 2 No Oh Ma che cosa sei lo detto? Ho graffiatato mai Devo parcheggiare la scuola di Gabbo regà Non mi dà Ho graffiato la macchina Ma io devo andare sopra regà Io devo andare sopra regà Aspetta che la tua scuola si mette in posizione regà Metteteli in posizione Eh sto andando Devo andare qua sopra io Eh io sono l'acquirente Ok Gabbo invece è il mio guarda del corpo Sì Mamma mia Bomberissimo La macchina cosa ho intenzione di farci qua? Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Sì siamo qua per il corso di Sia Sì sì esattamente Ok Io ammazzo la tizia adesso Ma perché? No no aspetta aspetta Il video a puttane Ecco raga Ehi Ok ci penso io Fred C'ho il lacciarazzi Perfetto Intuivo che ci fosse un disagio del genere Hanno già ucciso uno Oh mio dio E questa me sa che Oh è scappata Non ne ha sparato Ma doveva sparare le FBI ragazzi No aspetta nate E lì E lì è leggero Oh cosa? Ma rega ma sono 16 mila milioni Fred Spara le granate Fred Ci penso io rega Boom Rega ce l'avete dietro pure Vai dietro Johnny Johnny tu copri quelli davanti Quelli che stanno arrivati all'altro Ma cazzo ma io non sei pure rega Sono morto Sono morto rega Rega ma sono troppi Aspetta Sono morto Oddio No rega ma sono troppi Che cazzo sono qui a fare rega Rega io sto sparando a più persone possibili Basta siamo morti rega Finita Siamo morti Bene Dai Gabbo quelli che guardavi prima dal lato dove sbirciano Sì E io guardo proprio dietro che ci arrivano l'imboscata E voi due ragazzi da quelli che arrivano dal parcheggio Ok Perfetto Ok io faccio saltare le macchie davanti rega Occhio Granate a palla Granate a palla Scappa cazzo Scappa Oddio Guarda come saltano Ok ok io dovevi aver fatto Eh rega occhio Gabbo Gabbo questo qua dal lato Gabbo va che arrivano Tranquillo tranquillo Granata mia Granata mia Perché non entra Vai occhio Finito le granate rega Io sono tra garage Spara Ok Entrata garage è pulita rega Ce n'è soltanto più due Perfetto Ok pulita Gabbo da dietro Gabbo da dietro Ci penso io Le stanno a sparare rega Ok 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 Madonna mia raga Respondono Respondono Rega ragione Stanno arrivando a tutte le parti Merda Tutti dobbiamo ucciderli questi Occhio rega No no vai via Gabbo è pieno È pieno Ci penso io Ci penso io Ok io te la guardo dietro Spara cazzo Non mi prende il comando Dai Fuori tutti Ok davanti è pulito Oh sono No No Puttana Occhio ragazzi C'è solo più Ammazzatelo Eh cazzo Rimando da davanti Ok la valigetta La piglio io Dimmi che doveva scappare Non lo so Stanno arrivando macchine Paratevi Parati Parati Vai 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 Entra entra Veloce Non mi fa salire Rega ma dobbiamo entra pure noi No penso di no Parati dread Io faccio saltare tutto in aria Parati No merda Abbassati con x Abbassati con x Abbassati con x Ok ok sono abbassato Ma dai va fa culo Che palla stia Scappa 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 Oddio gabbo vai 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 Cazzo Mi stiamo spando in tutte le parti Eh pure Ma io e fred Scusate Non morite raga Non morite Non morite rega L'unica cosa è quella Noi Eh ho capito C'è un esercito Eh lo so Non mi raccordo che ero one shot Sennò mi ascondevo un po' di più Porca puttana Mi sto ammazzando tutti dread Abbassati con x Sono abbassatissimo se guardi Vai baron Vai corri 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 Let's go Non c'è la macchina Eh sulla porta Non c'è la macchina Viare una a caso fred Non c'è la macchina Vabbè aspetta Andiamo Ok Andata Andata Aspettiamo gli altri Ce l'abbiamo fatta cooperando così dai Io ho ucciso almeno 40 persone Sto inizio Cos'è successo Non lo so Vittoria Incredibile Johnny Crick Platino Eh cazzo Fa 11 granate Perché sono così magro io Cioè in faccia Sono una cosa bruttissima Perché sono uscito dall'isola dei famosi Può essere Ok Raga Insurgent Rubate due veicoli di pattuglia blindati Insurgent Da un sito dei test Della Merryweather Presso la cava Oddio David Quartz Per poterli usare nel ride ai laboratori Siamo pronti Eh aspetta raga Mi sto facendo il bong Eh ho capito Vabbè è tutto Per la vita Non stacca Dai Colpo numero due Mi è dimagrito il personaggio Non so perché La cava Sarà a 20 km Perché c'è un other qua Dred vuoi venire con me? Ah non è mia questa other Vaffanculo Ho sbagliato macchina No quella è mia 7 km raga Come 7 km Bon voyage allora Raga mi stanno a sparare Stai già facendo che Aspettaci no Eh bomber ma Perché stavo andando convinto E mi so trovato due scagnozzi qua Ecco un gabo di squares A piedi Dobbiamo entrare E rubare quelle robe la Ok Aspetta aspetta gabo Aspetta gabo Aspettiamo johnny e gli altri Stiamo arrivando E gli altri Sono io e fred Ok io sto leggendo Cosa mi sto dicendo qua Eccolo arrivato Johnny Siamo pronti raga Mettiti la maschera Mettiti la maschera Sono andato a far safari Raga Vai thread guida Entra Non è Vabbè Vai Aspetta vediamo qua Dall'alto Oh Giù da basso Dove dobbiamo andare raga Raga io vado su Su in alto Su in alto fred No raga io scenderei a piedi Ma più che altro Perché io non c'ho il Cioè non c'è Raga io vado su Io vi copro col cecco Raga Scendi a piedi raga E infatti sono giù là Io c'ho il silenziatore Mamma quanti Ma dove sono Vabbè raga ma io non posso farlo Con la pistola Vabbè raga ma questo cosa Ammazzia subito Levatevi ci penso io Ok gabbo Ci penso io Levati Levate Ah no ma no Non usate bombe Non usate bombe Che scoppio No non andiamo a squadrare le macchine Raga eh Ok uno è andato Dai via Dai raga Questi qua li sto facendo fuori come niente Vai Dai tre headshot di fila Dai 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 così No io sto sparando con l'assalto Ok le ho presi due C'è ancora due Mi mancano due Mi mancano due easy Uno lì a sinistra Vai raga Suvate le macchine Quante ce ne sono raga di insurgent Due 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 Ma uno deve sparare al mitragliatore sopra Mi stanno a sparare what the fuck No no Eh si più o meno Ci proviamo Eh si io devo scappare Perché questa qua è un bersaglio Facilissimo Nice go Oh qua sono due davanti Che sparano a figlia di puttana Uno l'ho seccato male Il problema sono gli elicotteri Mazzotto Dai Guarda quanto cazzo spara quell'elicottero Ok bomber taglio tutto Ma è lontanissimo Davanti qua davanti qua Dred ce ne è un po' eh Dred davanti qua che sta sparando Sta sparando Curva Questi figli di puttana Ma sono no Sono l'elicottero Eh si Ce ne abbiamo due dietro Eh lo so Sto scappando Aspetta Oh uno è dato da Oh ragazzi sono infiniti Vai vai Oh vi vi sto da Da davanti arrivate Preso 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 Gli elicotteri Dred se riesci Ho tagliato tutto Sono come la madonna gli elicotteri Sto cerca di prenderli ma Si ma uno come Oh uno preso Uno preso Uno preso Uno preso Buona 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 Quell'altro non lo vedo Vai Johnny Oh che sta Spara l'elicottero Che sta demolendo Johnny Oh Che cazzo è esploso Lo sta demolendo Lo sta demolendo Lo sta demolendo L'elicottero L'ho preso Via così Grande Dred Aspetta qua Da incurvare Guarda davanti Magari Dred adesso Che sono qua Sti figli di puttana Che spalano Mi sta demolendo Dred veloce Che mi sta sparando Oddio Sono one shot Quasi Come si è one shot Eh ma ha sparato Attraverso i finestrini Occhio Occhio Oddio Che rischio Sono con pochissima vita Oddio Che rischio Ragazzi Muorerò nel casino No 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 Cazzo cazzo Mi sta sparando Dred spara dietro Dred dietro Teo ce l'ho a mille Guarda dietro te Davanti no Che non fanno in tempo A prendermi Spara dietro Sparate le gomme raga Rega io ne sto ammazzati Tipo tantissimi Eh non hai capito Noi La nostra macchina Non va più avanti Sta arrivando rega Manca un chilometro Dai resistiamo Oddio mi sta sparando Quanti ce ne sono qua 900 metri Se muoio adesso Ti dobbiamo Stanto Io sto arrivando Cioè io sono dietro di voi Che cazzo hai fatto Deo Eh ha preso una rampa Vai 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 Già state arrivando voi rega Sì sono Grandi Grandi Sono proprio nel tuo culo Ce ne ho due davanti Ce ne ho due davanti Due avanti qua Tre Quattro Cinque Mille Uno l'ho ammazzato Qua sono le macchine scomode Raga Grandi grandi Continuiamo così rega 400 metri Siamo quasi arrivati Curva Sì ma io mi sto facendo da scudo Mi stanno massacrando di proiettiri Fammi passare È un blindato tanto Non esplode Elimina la Mary Weather What? Eh fermati Fermiamoci raga No pure davanti Ma davanti arrivano rega Occhio Entra un attimo qua Basta che si avvicinano Io gli spado Ma io non vorrei Non di qua Johnny No Gabbo Gabbo sali Non morite rega Non morite rega Non prego Aspetta Fammi da scudo Johnny Vai Gabbo Vai Gabbo Spara dread Occhio che esplodono le macchine Però rega Aspetta che scendo da Gabbo ti sta mettendo sotto quello Ah no no Porta No devo portarla al punto di consegna rega Devo portarla È qua sotto È qua sotto Infatti lo pensavo Fa culo pezzo di merda La jeep Gabbo La jeep Eh aspetta La butto di sotto Fermati Con l'ho uccido Oddio Cazzamente fatto rega Fa culo Oddio Johnny che numero Vai sparagli qua a me È morta Rega Io l'ho portata al punto di consegna Sto arrivando Ho portato la rampa L'ho buttato di sotto Rega Ho lanciato giù Ok Let's go Fate irruzione nel laboratorio Mai presente il file È uscito Una volta attivato l'MP Metà squadra Entrà indossando i visori notturni Ma è quella di prima Johnny L'ha l'iscrizione È quella generica della cosa Ah E chi l'ha letta prima? Tu l'hai letta tre volte L'avrai letta Ok Che bomba ragazzi Johnny Crick Signori Guida il caccia Fai spesa la Conrad Pulisci Gabbo Ristruttura la casa Pulisci Gabbo Cos'è? Pulisci Gabbo What? Oh l'UMP è a bordo di un aereo Già mi piace questa cosa Ottimo La prendo io Sì io gli aerei non so guidare No più io l'aereo regà Non che le macchine insomma Dai tu ti carichi così Oh ogni uccita Ok perché Il due è già uscito È uscito col casco Già con il casco Per andare a guidare Levati i dread Rega Sono lentissimo io Ci ho dato un giubbotto antiproiettile Eh io c'ho la tutta da pilota Con un casco Fai il potere Posso suonare il clacson? Pepe Dai Ron Eh son lento Oh fammi sedere Ma come fa Una porta aerea Non accorgi di quattro pirla Su un gommone Che stanno andando ad assaltarla Lascia perde Raga è assaltarla E questo che mi preoccupa Siamo contro i militari Io ho una pistola Ok con calma rega camminiamo Tanto io son lento fraggico Al tuo giro È pieno rega Davvero? Ma che sporco Due Nascondiamoci un attimo Oh mio dio Oh MFG Bisogna sparargli rega Ma Sali le scale Raggiungi il ponte Sparano Oh mio dio Non morite Abbiamo una vita sola Gabbo Oddio rega Non sono troppi Ok sinistra Le prendo io Granata Occhio c'è un elicotero Granata Occhio che esplode tutto Granata Occhio gabbo Che se mi esplode L'idra di fianco C'è l'allarme Occhio Avanziamo C'è gente che viene giù Dalle scale Ma qua le scale Oh cazzo rega Occhio Qua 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 Occhio che escono fuori Come i fiorellini Sembravo terminato Però stiamo avanzando Senza neanche Io non mi sto neanche riparando Vai Io penso questi qua in alto Dai che muore Ok è morto Perché sei levato dal coso È morto è morto Oddio Oh oh Stai fuori di testa La mia granata ragazzi Eh ma avvisa gabbo Mi sto cagato sotto Scusa Ok vai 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 Andiamo andiamo Perché sono così legno Oh c'è Surprise mother fuck Oddio Rega ma mezzo ucciso Occhio Ho visto anche io Che tre da fatto Rega non entriamo Un filo all'altro Che c'è Se uno spara Fanno quad in un colpo solo Calma che gli ce ne è Occhio Occhio rega Qua pire fuori Oh figlio di puttana Ho qua più che altro Perché Ehm Levate Levate gabbo Mi sta bloccando Stiamo un attimo coperti qua Prima di andare fuori A fare il Spai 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 Sto ammazzando io Dovrebbe essere libero No c'è uno ancora qua Nell'angolino Ma dove cazzo siete voi Rega Da un'altra uscita Ah Ok lì Tra lì rega Vado a prenderlo Copritemi Chi te lo guida Io dai Gianni Così mi schianto Copritemi Aspetta Scorta lì Dal punto di consegna Ok gli altri Non prenderli raga Elimina i cacci Oddio Guarda il rato No vabbè Vai rega Fuori Fuori rega Scappate Ma che cos'è Cos'è Elimina i cacci No vabbè rega Ma ci sono mille bombardieri qui Party party dread Party dread Ma hanno già Ok Via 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 No rega No non si può Come se spara rega X Quadrato Aspetta che li prendi il segno E poi gli spari Ok io devo scortare lì Cazzo rega È pieno Scorta lì Intanto guardate il simbolino Non ci No rega Non facciamoci un incidente Tra di noi nel cielo Però eh Io rega Mi vedo sotto Ma io non li vedo rega Ma dove sono Sono più sotto Sono più sotto Eh stanno sotto Eccoli qua Uh che rischio Eccoli lì quanti Madonna mia quanti Siamo degli uccelli Infatti No ma cosa sta creando Crick Rega mi No rega Mi hanno colpito Mi hanno colpito Rega Così sti Johnny Ah non riesco a prendere quello No rega Stanno sparando a me Mi hanno colpito Ce l'ho nel culo Che devo fare Ho messo Ecco adesso me li locca Porca puttana Mi si era buggato il coso Esplodi zio Non l'ha preso No rega Continuano a loccarmi Porco due Dovete fare in fretta Rega Perché io qua la schioppo Fini Con bomber gab Ok via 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 Ma io qua non so Se ci arrivo lì Sto fumando a bestia Vabbè in un casino del genere Non ho fatto un cazzo Io però Ne anch'io Teo Mi si è spento il coso Come si è fatto Eh no rega Pure io Guardate che non ci arrivo io No rega mi si è spento il coso Cosa? L'aereo Come ti si è spento Premi R2 Eh non mi si accende più Eh cerca di atterrare delicatamente In qualunque parte Ci dovessi arrivare Magari Dai rega ma che palle Vai Fatto rega Scorta lì dal punto di conoscenza Ok ce l'ha fatto Vai Ci ha pensato Johnny A sto giro Mamma mia Johnny sono platini Sta a fare praticamente Che palle però Mi ha tirato il culo Di morire così Cazzo Ok l'MP l'hanno preso Vabbè Vabbè A sto giro è andata così tanto Ci ha pensato Johnny Importante che ci abbiamo fatta Importante Cioè ogni cosa muoio una volta io È bellissimo Eh vai tra Ecco Ma dai Johnny sei guardabile Poi sono io quello strano Vabbè insomma Non è che fate una bella gara Tutte due L'occo migolo Mammozzo Idra Mammozzo Idra Anche tu Dredd Non è che sei bellissimo Ragazzi siamo arrivati alla fine Di questo primo episodio Ma tranquilli Che il prossimo potrebbe arrivare Già domani Quindi mi raccomando Portate al meglio Questa rapina di gruppo Con un bel mi piace E a prestissimo Bella